L'inerbimento permanente del vigneto rappresenta una pratica agroecologica sempre più diffusa, capace di fornire molteplici servizi ecosistemici. Tra i principali vantaggi si annoverano la protezione del suolo dall'erosione, il miglioramento della sua struttura e fertilità, la riduzione della compattazione e l'aumento della... Un ulteriore beneficio di rilievo riguarda il controllo delle infestanti, che risulta più efficace grazie alla presenza costante di una copertura vegetale in grado di competere per risorse fondamentali come luce, acqua, nutrienti e spazio. Per garantire una buona efficacia nella soppressione delle malerbe è essenziale scegliere specie erbacee che si insedino rapidamente e producano una copertura uniforme e persistente nel tempo. Le famiglie botaniche più utilizzate per l'inerbimento sono quelle delle poacee e delle leguminose. Le poacee, come la festuca rondinacea e il lolium perenne, offrono una copertura fitta e resistente al calpestio, mentre le leguminose, come il Trifolium repens e il Trifolium subterraneum, contribuiscono all'arricchimento del suolo in azoto e migliorano la biodiversità microbica. L'efficacia dell'inerbimento nel contenimento delle infestanti deriva principalmente dalla competizione diretta e dall'effetto ombreggiante esercitato sul suolo. Il cotico erboso riduce la radiazione solare incidente, abbassando la temperatura superficiale e ostacolando la germinazione delle specie infestanti più aggressive, soprattutto le primaverili estive. Inoltre, alcune specie di inerbimento rilasciano sostanze allelopatiche che inibiscono la germinazione e lo sviluppo delle infestanti, contribuendo a ridurne la presenza senza il ricorso ad interventi chimici. La gestione dell'inerbimento può essere modulata in funzione delle esigenze agronomiche e climatiche. Generalmente si effettuano sfalci periodici per evitare la competizione eccessiva con la vite e per mantenere sotto controllo l'altezza della vegetazione. In alcune situazioni si adotta l'inerbimento alternato, mantenendo il cotico in un solo interfilare e lavorando l'altro, al fine di bilanciare i benefici agronomici e la disponibilità idrica. L'inerbimento permanente risulta quindi particolarmente efficace in vigneti situati su terreni declivi o soggetti a fenomeni erosivi, ma può essere adottato con successo anche ad ambienti pianeggianti, purché si adottino accorgimenti adeguati nella scelta delle specie e nella loro gestione. Nel lungo termine, questa pratica contribuisce a migliorare la resilienza del vigneto, a ridurre la pressione delle malerbe e a favorire un equilibrio più stabile e sostenibile del sistema viticolo.